nei caldi mari del Mediterraneo. Due potenze che hanno assistito all'ascesa e al conflitto di civiltà nel corso della storia, Italia ed Egitto. Oggi esamineremo le capacità militari moderne di questi due paesi che competono per il dominio e la superiorità militare in queste acque strategiche. L'Italia, con la sua lunga tradizione navale e come membro forte della NATO, si distingue, mentre l'Egitto attira l'attenzione con la sua posizione strategica in Medio Oriente e un esercito in rapida espansione. Quale di questi due sarà più dominante nel Mediterraneo? Vediamo insieme il potere di queste due potenze, dalle flotte aeree alle forze terrestri, dalle difese tecnologiche alla potenza navale. Le forze armate italiane contano circa 170.000 personale attivo, un numero che include l'esercito, la marina e l'aeronautica. Le forze armate egiziane, una delle più grandi dell'Asia occidentale e dell'Africa, superano i 450.000 soldati attivi. Questi numeri mostrano che l'Egitto ha una forza attiva molto più grande rispetto all'Italia. Tuttavia, la potenza militare non dipende solo dai numeri, la tecnologia, l'addestramento e i vantaggi strategici giocano un ruolo fondamentale. Le forze armate italiane dispongono di circa 200 carri armati da combattimento principali. La maggior parte di questi sono carri Ariete C1, dotati di capacità moderne di combattimento. L'esercito egiziano, invece, ha una flotta di carri armati molto più grande, con circa 4.000 carri armati da combattimento principali. Tra questi ci sono modelli come l'M1 Abrams, il T-90 e il T-62. Sebbene il numero di carri armati dell'Egitto sia significativamente maggiore rispetto all'Italia, la qualità, la modernizzazione e l'equipaggiamento tecnologico sono fattori altrettanto importanti. Le forze armate italiane dispongono di circa 1.500 veicoli da combattimento blindati. Tra questi ci sono veicoli blindati Centauro 8X8, veicoli da combattimento blindati Freccia e vari trasportatori blindati di truppa. L'esercito egiziano, grazie alla sua vasta forza di terra, possiede circa 2.500 veicoli da combattimento blindati. L'inventario egiziano include vari MRAP, veicoli blindati resistenti alle mine, trasportatori blindati di truppa AM-113 e veicoli di produzione locale. Sebbene il numero di veicoli blindati dell'Egitto sia considerevolmente maggiore e molto vario, i veicoli italiani sono più moderni e conformi agli standard NATO. La capacità di lanciarazzi multipli dell'Italia è limitata, con circa 42 sistemi di lanciarazzi multipli nel suo inventario. Tra questi sistemi, in particolare le piattaforme MLRS, Multiple Launch Rocket System, sono state modernizzate per essere utilizzate nelle missioni della NATO. L'esercito egiziano, invece, dispone di un inventario molto più ampio di lanciatori multipli, con circa 320 sistemi di questo tipo. La forza dell'Egitto in questo settore proviene da una combinazione di sistemi di lanciarazzi sovietici e di produzione locale, con diverse portate e capacità. Rispetto all'Italia, l'Egitto possiede un inventario di lanciatori multipli molto più grande, in grado di fornire una vasta potenza di fuoco per gli attacchi terrestri. L'aeronautica militare italiana dispone di circa 35 aerei d'attacco. Tra questi, gli aerei Eurofighter Typhoon e Panavia Tornado sono utilizzati per operazioni efficaci contro obiettivi terrestri. Inoltre, gli aerei da combattimento F-35 Lightning II sono impiegati in missioni multiuso con grande efficacia. L'aeronautica militare egiziana, invece, dispone di circa 200 aerei d'attacco. L'inventario dell'Egitto include aerei come l'F-16 Fighting Falcon, il Dassault Rafale e il Mirage 2000.
Inoltre, gli aerei MiG-29 di fabbricazione russa forniscono una capacità di attacco aereo significativa. Sebbene l'Egitto possieda un numero maggiore di aerei d'attacco rispetto all'Italia, quest'ultima ha una forza aerea all'avanguardia grazie alla sua flotta di F-35, equipaggiata con tecnologie moderne. L'aeronautica militare italiana possiede circa 272 aerei da caccia. Tra questi, gli aerei più moderni sono l'Eurofighter Typhoon e l'F-35 Lightning II. Questi jet sono impiegati in missioni di superiorità aerea, attacco e compiti multiuso. Il programma F-35 dell'Italia supporta la sua potenza aerea con tecnologia all'avanguardia. L'aeronautica militare egiziana, invece, dispone di circa 300 aerei da caccia. Il suo inventario include jet come l'F-16 Fighting Falcon, il Dassault Rafale, il Mirage 2000 e il MiG-29. L'Egitto mantiene una forza aerea ampia, utilizzando una combinazione di aerei moderni e più classici. Sebbene l'Egitto abbia un numero maggiore di aerei da caccia rispetto all'Italia, quest'ultima ha un vantaggio tecnologico, grazie alla sua flotta di F-35, uno degli aerei da combattimento più avanzati al mondo. L'Italia possiede circa 59 elicotteri da attacco. Tra questi, spiccano gli elicotteri AW-129 Mangusta. l'AW-129 è un elicottero da attacco moderno e di produzione italiana, particolarmente efficace contro obiettivi terrestri grazie alla sua alta precisione. Inoltre, l'Italia dispone anche di elicotteri multiuso come LE-101 e LNH-90, utilizzati principalmente per compiti di trasporto e ricerca e soccorso. L'Egitto, invece, ha un inventario molto più grande di elicotteri da attacco, con circa 150 esemplari. Il suo inventario include, in particolare, gli elicotteri AU-64 Apache Longbow, insieme a modelli russi come il Mi-24. Gli Apache, con radar avanzati e una potenza di fuoco notevole, forniscono un forte supporto aereo per gli obiettivi terrestri dell'Egitto. L'Egitto possiede molti più elicotteri da attacco rispetto all'Italia, e questi elicotteri offrono un grande vantaggio, soprattutto nelle operazioni terrestri e nei compiti di difesa. L'Italia possiede circa 17 veicoli aerei senza pilota, UAV. Tra questi, spiccano in particolare i droni avanzati come il Puma 3 e il Reaper. L'Italia utilizza questi UAV per scopi di raccolta informazioni, sorveglianza e attacco. Inoltre, l'Italia ha anche droni di produzione locale, come quelli della serie Falco, che vengono utilizzati principalmente per missioni di ricognizione terrestre e marittima. L'Egitto, negli ultimi anni, ha rapidamente aumentato la sua capacità di UAV e possiede circa 200 droni. La sua flotta di UAV include droni di produzione cinese come il Wing Lung 2 e il Chiachao 4. Inoltre, l'Egitto ha investito in progetti di droni a produzione locale. Gli UAV egiziani vengono utilizzati per una vasta gamma di missioni, tra cui raccolta di informazioni, sorveglianza, attacco a obiettivi terrestri e sicurezza dei confini. L'Egitto possiede un numero di droni significativamente maggiore rispetto all'Italia e li utilizza in una gamma più ampia di missioni. L'Italia possiede circa 36 aerei da trasporto militare. Tra questi, gli aerei più comuni sono il Cu-130 Hercules e il Cu-27 J Spartan, aerei da trasporto di classe media e grande. Inoltre, l'Italia dispone di aerei da rifornimento KC-767, utilizzati per missioni di rifornimento aereo. L'Egitto, invece, ha un inventario di aerei da trasporto militare più ampio, con circa 70 aerei. L'inventario egiziano include aerei come il Cu-130 Hercules, il Cu-17 Globemaster 3 e L. Anu-74, aerei da trasporto di classe grande e media.
Questi aerei sono utilizzati per movimenti di truppe su larga scala e per missioni di supporto logistico. Rispetto all'Italia, l'Egitto dispone di un numero maggiore di aerei da trasporto militare e li utilizza in una vasta area geografica, per missioni di trasporto strategico e logistica. L'Italia possiede circa 10 aerei da rifornimento aereo. Tra questi, gli aerei più importanti sono il Boeing KC 767 e le piattaforme Boeing 707. Il KC 767 offre una capacità critica di rifornimento aereo per l'aeronautica militare italiana, svolgendo un ruolo fondamentale, in particolare nelle operazioni della NATO. L'Egitto, invece, dispone di circa 10 aerei da rifornimento. Il suo inventario include aerei da rifornimento come il KC-130 Hercules e Il-78. L'Egitto ha una capacità strategica di rifornimento aereo, utilizzando questi aerei per supportare le sue forze aeree e rafforzare le operazioni regionali. Rispetto all'Italia, l'Egitto ha un numero maggiore di aerei da rifornimento, che vengono utilizzati principalmente per operazioni a lungo raggio e per il supporto delle forze aeree. L'Italia possiede 2 portaerei. Le portaerei italiane svolgono un ruolo fondamentale nel fornire supporto aereo alle forze navali, soprattutto nella regione del Mediterraneo. L'Egitto possiede anch'esso 2 portaerei. Le portaerei egiziane sono più piccole rispetto a quelle italiane, ma hanno una grande importanza strategica. L'Italia, invece, dispone di portaerei più moderne e avanzate, che le permettono di fornire supporto aereo alle forze navali con capacità superiori. L'Italia possiede 16 fregate. Queste fregate sono moderne navi da guerra di diverse classi. L'Italia, in particolare, dispone di fregate avanzate come la classe Frem, che le conferiscono una forte capacità di difesa aerea e navale. L'Egitto possiede 13 fregate. Queste fregate vengono utilizzate per rafforzare la capacità di difesa navale dell'Egitto. Rispetto all'Italia, l'Egitto ha un numero maggiore di fregate, ma l'Italia, con le sue fregate avanzate e multiuso come le Frem, ha un vantaggio significativo nelle forze navali. L'Italia possiede 10 sottomarini. Questi sottomarini sono moderni e dotati di sistemi di propulsione nucleari e diesel elettrici. I sottomarini italiani svolgono un ruolo cruciale nelle operazioni navali nel Mediterraneo e sono equipaggiati con tecnologie all'avanguardia. L'Egitto possiede anch'esso 10 sottomarini. I sottomarini egiziani hanno una maggiore varietà, con una predominanza di sottomarini di produzione russa. Sebbene l'Egitto abbia un numero simile di sottomarini rispetto all'Italia, il suo inventario è più diversificato e dotato di diversi sistemi di propulsione. I sottomarini italiani, tuttavia, sono più moderni e rivestono un'importanza strategica per il controllo del mare nel Mediterraneo. Abbiamo confrontato la potenza militare di Italia ed Egitto e analizzato i vantaggi strategici di entrambi i paesi. Allora, secondo voi, quale dei due è più forte? Chi potrebbe emergere in questa lotta regionale? Non dimenticate di condividere le vostre opinioni nei commenti. Se volete vedere altri tipi di analisi, iscrivetevi al nostro canale e attivate le notifiche. Ci vediamo nel prossimo video.